Circondata da 7000 metri quadrati di parco, la locanda Antico Vetturo nasce dal sapiente restauro di una cantina vinicola. I suoi spazi eleganti e accoglienti saranno la cornice ideale per ospitare ricevimenti esclusivi. La locanda vi accoglierà nel suo ristorante o nella sala ricevimenti per un banchetto numeroso in ogni periodo dell'anno. Negli ampi spazi esterni invece metterà a vostra disposizione scorci suggestivi e romantici che potranno essere allestiti per aperitivi, confettate e per organizzare l'intero banchetto all'aria aperta durante la bella stagione. Per il giorno del vostro matrimonio la locanda vi apre i suoi spazi e su richiesta vi assicura ottimi servizi, allestimenti, addobbi floreali, servizio video fotografico, noleggio auto, abiti da cerimonia e la consulenza professionale di un wedding planner. La cucina vi sorprenderà con proposte prelibate di cucina regionale ed autore e vi permetterà di adattare i menu alle esigenze dei vostri invitati. Il servizio in tavola sarà accurato e attento a esaudire ogni vostra richiesta facendovi sentire, insieme ai vostri commensali, i protagonisti di una giornata esclusiva e indimenticabile.